I magici sfondi di testi senza senso, magici veramente ispirati, molto bello, molto bello, molto bello, titoliamolo, ciao a tutti, buongiorno, vediamo un po' il titolo delle canzoni di oggi, quando fuori piove, non temere c'è testi senza senso, quindi noi cambiamo il titolo e mettiamo una roba del tipo elegante samsung, dai mettiamo elegante samsung, facciamo un po' di pubblicità a dei prodotti che tra l'altro non posseggo, neanche uno, però così, voglio fare della pubblicità gratis, elegante samsung, però aspetta a me perché non è detto, stiamo parlando di elegante samsung accostato a borlotti, noioso avanzare, quindi non so quanto sia lusinghiero, Allora, c'ho qualcuno rosso, elementare zenitale banda, broccolo lazzo, tardi dietro sedano, fuori davanti ornitorinco, elegante samsung, elegante samsung, nemico intollerante, davanti mantenere, fenomenale ricevere, piano pesca arancio, che fa un po' di rima, così allontana, con samsung, not bad, allora, c'ho qualcuno via rosso, c'ho qualcuno spesso, elegante samsung, borlotti noioso avanzare, borlotto noioso, Aspetta, aspetta, aspetta a me, borlotti noioso, borlotti noioso, mi è appena salito il gatto, tra l'altro, sulla scrivania, vabbè, finché stai lì, va tutto bene, borlotti noioso, or il, sono un po' distratta, scusatemi, borlotti noioso lontano, c'ho qualcuno spesso, elementare zenitale, Farro, broccolo, lazzo, tardi dietro sedano, fuori davanti ornitorinco, elegante samsung, nemico intollerante, davanti mantenere, invece di fenomenale, mettiamo vicino, restare, piano pesca arancio, elegante samsung, nemico intollerante, davanti mantenere, vicino, pepepere, quindi voglio un verbo, davanti mantenere, vicino, abbandonare, piano pesca arancio. Oh yes, ti aggiungo anche una strofa? Proviamo? Eh, va bene, rimetti il ritornello, ci sta, vediamo un po'? Oh, ho scelto il coretto, va bene, va bene, vediamo un po' che cosa succede. Bello! Ciao! Fra poco vedremo comparire forse qualcuno. Elegante samsung, elegante samsung, elegante samsung, elegante samsung. Per lotti, noioso, lontano, ciò a qualcuno spesso, elementare, tenitale farro. Elegante samsung, elegante samsung, elegante samsung. Elegante samsung, elegante samsung, nemico intollerante, davanti mantenere, vicino, abbandonare, piano pesca arancio. Elegante samsung, elegante samsung, elegante samsung, elegante... Elegante samsung, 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 Grazie a tutti